I don't give a fuck about the rules Mori, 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 mori Che mori, mori, stai zitto tu, mucca Ci stanno i mucchi Porca puttana, ma perché sto puttando la parda? Ora che notti, usami i letti No ragno, no, non venire da me We are back, we are back, bitches Faccio lo sciopero del silenzio Ma anche del movimento Quello era il gioco del silenzio Lo sciopero del silenzio No, lo sciopero Comunque, tutto ciò Quante lane abbiamo, ste? Quante ne hai tu? Ah, non lo so, la metto Tieni, prendi ne una Eh, metti la nel land Tieni, Suri, prendi ne una anche te Te l'ho vomitata addosso La metto qua dentro E abbiamo quattro Quattro lane Io ne ho tre Perché tu ne hai quattro? Adesso c'è uno scheletro Non è colpa mia Eh, sì, adesso sì Cazzo, spa di merda Ma ci ma mori Batta, scheletro di merda Suri sta cercando di suicidarsi di nuovo o sbaglio? Non gli basta essere morto una volta Ne vuoi morire un'altra Pensa un po' Stefano, c'è la neva Aspirare il suicidio è tornato Cos'è questa? La neva Ma scusate, il monumento dov'è? Ciao, Stefano Pezzo di schifo Guarda, l'ho fatto così Non lo so Non so dove è il documento Il documento Il monumento Il documento Ma si può tirare questo addosso? No, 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 no Sto provando È neve Poi qua stiamo giocando No, però quella butta di so Mi ha dato un portello di blocchi da poter utilizzare Eccoci Guarda qua Apri Ok, io mi prendo le torce Con le torce Gobleton E la sandstone Non la prendere tutta animale Mi sa che servirà Se te la dà Vuol dire che serve E allora la fai a prendere a Suri Suri Dai Ah, ha parlato L'hai sentito? Ha fatto un singhiosso Questo è arrivato un ladro in casa In casa mia pure Vedi, sti cazzi Tanto c'è la porta chiusa Apri la Chesley Oh, no, raga Che c'è? Raga Che c'è? Ci sono gli scheletri E dove vai? Perché stai scavando la fossa per te? Non ho capito Prendo le palle di neve Oddio mio, qua c'è un buco Voi siete psicopatici Avanza, avanza, Stefanino Guarda cosa gli faccio a sti scheletri Vai, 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 avanti, avanti Sono già morti gli scheletri Ma te ne è nel vuoto Oddio mio No, no, no Perché abbiamo fatto sta cosa? Perché? Perché? Sei morto No, sono morto io Perché sei sconnesso sotto di su di me Sto scon... No, sono morto No, no Ci stanno i buchi Ci stanno i buchi Nel vuoto, zio Sconnesso nel vuoto Ci stanno i buchi Mettimi l'acqua Mettimi l'acqua Non c'è l'acqua Perché abbiamo iniziato a lasciare dietro Surry Che è ritardato Abbiamo fatto bene in realtà Io sono arrivato qua E io sono nel vuoto Eh, ma tranquillo Sono cose che capitano Mettimi l'acqua C'è un po' d'acqua Ho visto dell'acqua Prima di cadere L'unica cosa è che l'acqua è qua giù in fondo Se avessimo un secchio si potrebbe prendere Surry, hai già preso le cose? No Sei morto Surry? Sì Io non loggo ragazzi Dove sei papà? Sono nel vuoto Ma non abbiamo l'acqua Non possiamo salvare Mi fai tipo una piattaforma Sì, è come cazzo scendi Aspetta, qua giù c'è l'acqua C'è anche il ghiaccio Ma infatti è questo il dungeon, zio Il problema è che come te la porto? Andiamo a morire va Addio papà Oddio mio, ce la faccio Non ce la faccio A fare cosa? È vicina all'acqua Sto cercando di nuotare nell'aria per arrivare all'acqua E ce la fai? Non penso, no Ci avevo venti panini Streghe? No No, ma dove cazzo? Zio ci sono dei mob un po' strani Vabbè, lasciato No, qui siamo fottuti No, no, che rushi Siamo fottuti qua No, rush, rush Non sapete che io non riuscirò mai a tornare lì, raga? Non ho più niente Ma perché? E neanch'io niente Sono quasi alla lana Come sei quasi alla lana? C'è un castello, zio Ma non è la lana lì? Si deve andare avanti Appunto, nel castello, più avanti Ma dove sei passato? Eh, guarda Come hai fatto più che altro? Nietro la montagna Tu rushi e i mob rimangano a noi Ora capisco Il trucco No, tu sei più avanti di me, zio Cioè, sei vero Sono stato più avanti Poi sei un po' un castellosso Però mi sa di un casino Sto arrivando, sto arrivando Più meno Quasi morto Suri è morto da un arciere del ghiaccio Ragazzi, ci sono dei mob con un cubetto di ghiaccio in testa Ecco, ovviamente sono loro E cosa bella E io sto scavando cercando di risalire Però sembra essere infinita sta risalire Scherzavo, sono fuori Sono fuori, ragazzi Mi vedi? Cazzo, ne so, dove stai tu? Tu sei vicino l'acqua? Dove è il castello che hai visto, Suri? Eh, andando avanti Cioè, c'è quel ponticello Ah, quello sarebbe un castello Vabbè, l'ho visto lì all'entrata Io sto salendo a qualche parte Però c'è un problema Non sfocia da nessun lato Oh, neve rinfiniteona Ma cosa? Dove sei? Io sto morendo Dentro la neve Con i mob strani Tranquillo, padre No, che sono sti mob struttare veloci Oh, arca troia Se salgo in cima da qua Posso farmi un collegamento Fino al punto avanti Magari ci danno un teleport E vite le trasportate lì Eh? No, zia, aspetta Ti vedo Mi vedi? Non so come Dove stai? È troppegame, zio No, mi sta inseguendo un ragno Un cuore Ecco là Dove sei? Dove vado? Eh, lì mi sa che c'è un arciere Che ti sta per uccidere No Ciao No Corri, corri Corri Vieni verso di me Fa due cuori, zio Fa per andare abusivamente così Dritto per dritto Proprio I don't give a fuck about the rules Io vado a fare tipo il Robinson Crusoe Vado sopra E ce l'hai su oggi questo Robinson Crusoe No ragno, no Non venire da me Considera che io mi ricollego laggiù E poi salgo Allora, dove sto io ci sono delle scale però Eh, tu veni da me Che se ti serve No Non lo farete, prego C'è un ragno C'è un ragno C'è del cibo Qua ci sta una strega Ma veni da me Perché stai andando di là Veni da me Perché di qua c'è la via di fuga Ma di qua ci sono io Mi dai un po' di pane Ma io sono scappato dalla morte Oh, c'è anche un cooked pork chop Comunque, quello che ho capito Manco stai c'è il cibo Eh, ho tre carote Dove ne sei tu, Suri? Scusa Eh, sto morendo qua sotto dal veleno Ah, anche tu vieni verso di me Bravo, Suri No, in realtà Stavo cercando della stala di merda Allora, com'è che mi avevi detto prima Dove devi salire in cima E poi decidere la strada Io seguo quello che dice Pozione della cura No, porco Giuda Io vi odio tutti Sei morto? Aspetta, la prendo io La prendo io Papà, papà Puoi scendere e salire grazie all'acqua Ho trovato una fonte d'acqua E sta scendendo No Che è successo, zi? Zia, hanno scritto la cosa in chat Raga Mi hanno guiderato, zio Raga, sto prendendo Sto prendendo It's getting quite cold Ha detto che sta diventando freddo E ci sta uccidendo Oh, no Che cosa facciamo? No, no, ora finisce, ora finisce È finito, è finito Non è vero? Sì, sì, è finito È successo, ragazzo È stato tipo invernamento Congelamento Congelazione Ma è bello che c'è anche la slowness De merda Zitti Zitti tutti Ho trovato una chest Cattolio, avevo trovato tre finora Penso di arrivarci Che cazzo dici? No, no, no Fammi uscire il scatolo Ma che cazzo vuoi? Il butta dentro L'altro che il butta fuori Sì, ci sono Ce l'ho fatta Sono vivo Armatura Ma tu non ci aspetti Sei una merda Ma ti rendi conto che mi stanno ammazzando anche a me? Io già avevo tutto il cibo Con il cibo riusciamo a fare di tutto Ok Adesso sono vivo Anch'io sono vivo E' chiuso Prima, nell'altro dungeon Ah, quando sei caduto per sbaglio, penso Sì, è quel coglione di mob Quella testa di cazzo Non so fare un cazzo Quel mob di merda Tranquilli Ci penso io Eh, ma pure se arrivi te Come cazzo ci arriviamo noi Ma poi arrivare dove? Cosa stai cercando? Me lo spieghi? Boh, mio dio Stai andando a caso Stai andando Qua c'è la lana, quella azzurra Poi ci si va là sotto, ragazzi Prova a scavare Forse ho trovato il collegamento Oh, porca puttazza Oh, la lana La lana Che colore è? Insomma, è azzurra Ma quale è lana? Vedete di qua Non c'è lana qua Come no? Non c'è lana Non c'è la nuova intersezione No, i scheletri No, io No, scuola, delle ctm Prima c'è la lana, poi ti dà l'intersezione Sono quattro per l'intersezione Ho trovato la lana gialla Ah, è gialla Oh mio dio, non ci credo Ma ci dici se è a destra, a sinistra, al centro È tutto dritto, tutto dritto al centro Tutto dritto al centro Anche le pozioni della vita Sono caduto di sotto Sono spawnati in questo momento tre creeper nel mezzo Ma c'è anche una caverna qui Sono dentro di una caverna No, la caverna è sopra La lana è sopra la caverna Però veniamo nella caverna Eh, spero Prova a lasciare Vedo se c'è l'intersezione In quale caverna siete voi? Ma non lo so Ok, secondo me c'è l'intersezione No, sì, per forza è l'intersezione Sì, sì Sì, ma per morire Oddio, oddio Mori, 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 mori Zitto, zitto Che mori, mori Stai zitto tu, mucca Dove sei Stefano? Ok, raga Sono al ponte per l'intersezione Ho mezzo cuore Sto per morire In tutto ciò Da che lui era avanti Noi l'abbiamo surpassato E siamo arrivati all'intersezione I don't believe it Ho un cuore Sono morto Sono un cadavere che cammina No, sono vivo, sono vivo Vabbè, attacca, attacca Ho un cuore In questo momento Non ho pozioni Sì, ce l'ho Una pozione per la rigenerazione Che culo Mi prendo un po' di vita E poi provo a trovarvi Non so dove, caspita, siate Allora, devi superare tutta l'isola Devi andare avanti Devi tagliare la montagna Devi uscire dall'altro lato C'è anche un Eh, c'è anche un'apertura Che sembra uscire da una caverna Quindi in teoria Cioè Siamo a fa, siamo a fa Non ero da voi Promesso Tanto qua c'è anche del trasporto Quindi non so Dipende da dove sei più vicino Mi sa che non c'è niente Un ammela toro Un ammela toro Un arco No, sì Ci sono sotto le spade Sono due Sotto una spada di iron Ma il teleport Per sicurezza Lo attiviamo Dov'è? È qua C'è il bottone Aspetta Aspetta Vai, ok Lo attivo Ah no, ok È singolo È a persona Come un cazzo in realtà C'è un tizio qua dentro Mi sta uccidendo Timmi Sto venendo a prenderti Non sai dove sono, padre Ho tratto del pane In qualche modo verrò da te Guarda Guarda come cade Nel buco giù Se perde tutto Perché il ponte è un casino Mi sembra di averla già vista Una scena del genere No, ma il ponte è una merda Il ponte è veramente fatto Con i piedi Considera che forse vedo E la devi passare la montagna No, tranquillo papà Tranquillo Instant health e speed Scusa, faccio ora Mi butto la speed sui piedi Riprovo, raga Anche se te la devi in testa Va bene lo stesso Vabbè, uguale Corro, corro, corro Veloce fai Veloce come Ecco, ecco di qua Stai, di qua Stai, di qua Stai, di qua Veloce come Non mai Si ce la fai Attento ai buchi È tutto bucato il ponte Vola, vola E corri qui con noi Corri sempre E portarà la lana A casa Attento che c'erano i buchi I buchi Io l'ho visti E scappo anche da te Tu non mi prenderai Io salvo Saro, sai Qui c'è L'unituto Papà, in tutto questo E ancora si è perso lui Cioè, ti ho scappato a prendere me Porca puttana Ma perché sto botte la merda? Cioè, fatemi capire Voi siete arrivati qua Con un teletrasporto? No Siamo arrivati qua con due cuori Camminando senza niente E il teletrasporto dove era? È sotto È qua sotto Lo prendi? Eh, è spettivamente in sezione 1 Ora vado all'1 Intanto è giocatore Cioè, non è che Cosa ci serve andare all'1 di nuovo? A nulla Eh, in teoria a spacchi A prendere la roba C'è qualcosa nelle ceste? Sono tutte vuote Tu mi prendi qui Sotto c'è un po' di carne Nelle fornaci C'è la carne È un pezzettino Me lo prendo Sto spaccando Bravo Oddio Oddio Ma che tranello di merda No, vabbè No, no Aveva messo la freccetta Di scavare Dove stavo scavando io Eh, cadevi qua Accanto a me nel vuoto Bello No, non nel vuoto C'era il blocco No, cadevi nel vuoto No, dai No, che? Sto facendo la scala, raga Ah, con Liliana Bravo, bravo Sei ingegnoso Subito a criticare Fai il pen Sei ingegnoso E il problema è che Mo' come saliamo da qui Ecco apposto We are back We are back, bitches Ora che notte Usa miletti Si dorme finalmente E tanto Non si dorme Bastardo Sì, vabbè Si dorme Ho detto Mica ho detto Che diventa giorno Siamo dei vampiri Praticamente Comunque Allora Siamo arrivati In intersezione 2 Quindi abbiamo 6 lane Abbiamo 6 lane Io nella mia ender chest Ho solamente 2 Sai com'è Io ne ho 5 Ne ho 5 io Quale vi manca? Ve le do io La bianca E quella gialla Tutte tranne Quella azzurra e gialla Stazione infestata Pannocchia Station Può dovrebbe essere figo Questo episodio Di True Legends Termina qua Noi speriamo che vi sia piaciuto Se questo è stato Spolliciate Commentate Condividete Se vi fatevi al canale Nel prossimo video Questa Abbiamo pure il pet Ma il pet Ciao turuturu tutti Dov'è il pet? Guarda che mal fidato Suri Che si shifta sempre